Guardate il semo. Guarda, un po' di carbonara e croccantini allo semetto. Fammi entrare. Zitto, fammi entrare. Porca miseria, qui non si apre. Non si apre. Ecco qua. Dai. Non fare lo semo. Aspetta. Qua ci sono croccantini e un po' di carbonara. Hai capito? Però ho tolto la cipolla. Ho tolto la cipolla perché allo semo fa male la cipolla. Hai capito? Guardate che faccia. Dai, vieni qua, semetto. Dai. Buon appetito. Piano. Piano, mastica bene, piano. Mastica bene, altrimenti vomiti. Buon appetito, semetto.